Abruzzo, regione sempre più blu. Nel corso della cerimonia di questa mattina a Roma per l'assegnazione del vessillo 2024 da parte della FEE, la regione registra una new entry, la spiaggia di Ortona, che torna a colorarsi con la bandiera blu a distanza di 11 anni. La soddisfazione dell'ex sindaco Leo Castiglione. Oggi è una giornata importante per la nostra città, per tutto il nostro territorio. Dal 2013, quando l'amministrazione di Ottavio Coletti perse la bandiera blu, la mia amministrazione ha cercato nei 7 anni appunto di attività amministrativa di riottenere questo grande riconoscimento per la promozione turistica della città, come scritto nel proprio programma elettorale sia nel 2017 che nel 2022. Tante sono state le iniziative, non solo per migliorare la qualità delle acque, ma anche a livello ambientale, a livello turistico. Abbiamo lavorato sul decoro urbano, sulla raccolta differenziata, sulla sensibilizzazione nelle scuole e nella popolazione. Abbiamo messo in atto politiche di slow mobility, insomma, tante sono state quelle iniziative per ricostruire i parametri necessari alla riconquista di questo grande riconoscimento. Con il ritorno di Ortona diventano 15 i luoghi abruzzesi premiati dalla bandiera blu, marchio che identifica qualità delle acque, qualità delle spiagge, servizi e misure di sicurezza, nonché educazione ambientale delle località marittime e lacustri. Questo è l'elenco completo. In provincia di Teramo, Martinsicuro, Alba Adriatica, Tortoreto, Giulianova, Roseto degli Abruzzi, Pineto e Silvi. In provincia di Pescara, solo il capoluogo. Provincia di Chieti, Francavilla al Mare, Fossa Cesia, Vasto, San Salvo e Ortona. Infine, in provincia dell'Aquila, Villa Lago e Scanno.